Vorrei fare alcune riflessioni sul tema dell'amore e della libertà in questo tempo particolare che noi viviamo oggi. Durante questo lockdown ci vengono imposte restrizioni piuttosto importanti alla nostra libertà. Non è più possibile uscire, incontrarsi, viaggiare allo stesso modo di prima. Queste restrizioni alla libertà non sono molto piacevoli da vivere, specialmente in un mondo come oggi, nel quale la rivendicazione di libertà è molto forte. Abbiamo visto recentemente in Francia esprimersi una esigenza di libertà di espressione un po' smisurata, a mio parere, che arriva fino a giustificare caricature molto offendenti. La libertà, come hanno ricordato i vescovi francesi, non può essere distaccata dalla fraternità. L'unica vera libertà è la libertà che è al servizio dell'amore. Nella nostra tradizione giudaico-cristiana parliamo dell'amore come il più grande comandamento. Amerai il Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutte le tue forze, e amerai il prossimo come te stesso. Sembra strano fare dell'amore un comandamento. La nostra nozione moderna dell'amore va in un senso un po' diverso. La parola amore evoca l'idea di libertà, di spontaneità, di desiderio, di qualcosa che non può essere comandato, che si oppone all'obbligo. Tuttavia, la Bibbia ha motivi profondi di parlare dell'amore come di un comandamento. Questo, prima di tutto, ci ricorda che l'amore non è solo un sentimento. Il lato affettivo dell'amore può avere la sua bellezza, la sua importanza. L'emozione positiva dell'amore può essere il fatto scatenante dell'amore, può incoraggiarlo, rafforzarlo e finalmente può diventare la sua ricompensa. Però l'amore è essenzialmente una scelta, una decisione. Amare significa voler amare, significa perseverare nonostante gli alti e bassi in questa scelta di amare. L'amore spesso inizia con un desiderio, cosa che è abbastanza normale, ma per essere pienamente umano deve anche diventare una decisione. Non ti ho sposato perché ti amavo, ma per amarti, scrisse Bismarck a sua moglie. Si potrebbe definire l'amore come un desiderio pienamente assunto dalla libertà, un desiderio che diventa un impegno responsabile. Fare dell'amore un comandamento ci ricorda un'altra importante verità. Dietro ogni comandamento della scrittura c'è infatti una promessa, un dono che Dio vuole farci, una grazia che ci desidera concedere. Dio dà ciò che comanda, dice Sant'Agostino. Dunque se Dio ci chiede di amare, vuol dire che ci concederà questa grazia di diventare poco a poco capaci di amare veramente, se ci appoggiamo su di Lui. Lo Spirito Santo verrà in aiuto alla nostra debolezza. Dio stesso verrà ad amare in noi. Lo Spirito Santo orienterà il nostro desiderio, lo farà maturare, lo incoraggerà, lo purificherà dalle sue componenti egocentriche, lo trasformerà in un vero dono di sé nella fedeltà. L'unica vera libertà è quella che trova il suo compimento nell'amore. Libero rispetto a tutti, mi sono fatto il servo di tutti, dice San Paolo nella prima lettera ai Corinzi, capitolo 9. Dice anche nella lettera ai Galati, siete stati chiamati alla libertà, ma questa libertà non diventi un pretesto per soddisfare il vostro egoismo. Al contrario, per amore, mettetevi al servizio gli uni degli altri. Paolo ci dà la risposta a questa falsa visione della libertà così comune oggi, una libertà che consisterebbe nella possibilità di soddisfare tutti i nostri desideri. Libertà impossibile e che non può che portare a delusioni e amarezze.
Dobbiamo anche capire che essere liberi non è sempre fare ciò che mi piace, ma spesso può essere anche acconsentire con fiducia e per amore a ciò che non abbiamo scelto. La cosa bella e incoraggiante è che la persona che si incammina su questa via del Vangelo, cioè che mette la sua libertà al servizio dell'amore, al servizio del bene, alla fine sperimenterà un grande sentimento interiore di libertà. La persona libera è quella il cui cuore è abitato solo dall'amore, che rimane capace di amare in ogni circostanza. San Paolo disse ai Corinzi: è nei vostri cuori che siete allo stretto. Nella seconda lettera ai Corinzi, capitolo 6. Quando il cuore è abitato dal vero amore, non siamo più allo stretto da nessuna parte. Niente più lockdown, barriere, divieti. L'amore non è mai in prigione, perché chi ama veramente trova sempre un modo per amare e per amare di più. È sempre possibile amare Dio, benedirlo, pregarlo, fidarsi di Lui. Sempre possibile amare se stesso, accogliermi come sono, con la mia grazia, i miei limiti, riconoscermi come figlio prediletto del Padre. È sempre possibile ugualmente amare il prossimo. C'è sempre qualcosa vicino a me a cui posso dare l'amore di cui ha bisogno, con il quale posso praticare la dolcezza, la misericordia, la pazienza, persino il perdono. E anche se mi trovo solo, niente mi può impedire attraverso la preghiera e l'intercessione di visitare tutti i luoghi del mondo dove c'è bisogno di invocare la grazia e la misericordia di Dio. La preghiera, la fede, la speranza, la carità sono realtà che nessuno mai potrà confinare. E quando sono ben radicate nei nostri cuori e si cerca di limitarle o di contrastarle, ne approfittano per crescere e rafforzarsi. Se pensiamo al punto estremo, si può dire questo: se qualcuno vuole impedirmi di credere e di amare togliendomi la vita, fagliemi un martire. E questa è la manifestazione più alta e più bella della fede e dell'amore. Ecco dunque la vera libertà che nessuno potrà mai togliermi, la libertà di credere, la libertà di sperare, la libertà di amare. Chiediamo dunque al Signore in questo tempo che ci aiuti a non scoraggiarsi mai, a non sentirsi rinchiusi, ma al contrario a scoprire tutte le opportunità concrete che ci vengono proposte per esercitare la nostra fede e la nostra fiducia in Dio, per praticare la speranza, per amare i nostri prossimi in modo più puro e più generoso. Per mettere questo in pratica possiamo chiederci nella preghiera alcune domande. Nella mia situazione attuale, quali sono gli atti concreti di fede e di speranza, gli atteggiamenti di fiducia che il Signore mi suggerisce? Quali sono le possibilità di amare in modo più puro e più generoso che mi vengono offerte oggi dalla mia situazione? Che lo Spirito Santo ci illumini, ci dà di trovare la bella risposta a queste domande e ci accompagni della sua grazia e della sua pace. Amen.